necessità della banca di aver bisogno di 1 miliardo di aumento di capitale per proseguire con le proprie gambe. Per far questo ha rivisitato un piano, ne ha preso gli aspetti salienti del 2015, li ha rivisitati e ha creato ancora maggiori opportunità per i ricavi e per i costi. Mi piace dire che c'è un 40-50 milioni di euro sugli investimenti in capitale umano, in capitale tecnologico e in crescita. Sicuramente la banca, ripeto, con questo piano industriale è pronta per le nuove sfide che sono appunto quelle della trasformazione in SPA, quelle della quotazione sul mercato italiano, perché torno a dire, per portare a casa 1 miliardo di euro serve un mercato efficiente e il mercato della borsa italiana è quello che ci può dare una mano, e poi l'aumento di capitale. Un altro problema, quello del risparmio dei costi, tagli quindi confermati. Allora, i tagli sono confermati, ho detto poc'anzi che noi speriamo e auspichiamo da parte di tutti, soprattutto anche delle organizzazioni sindacali, come hanno fatto finora, un grande aiuto, perché il mio obiettivo è di minimizzare, se non di azzerare qualsiasi tensione sociale. Non dimentichiamoci che useremo ovviamente tutti gli strumenti sociali, gli scivoli, i prepensionamenti, la creazione dei part-time, proprio per cercare di eliminare questo che è uno dei temi caldi per la banca. È chiaro che nei tagli invece la chiusura delle 130 filiali è necessaria per un'ottimizzazione del modello distributivo. Come pensa di riconquistare i soci? Ma con tanta chiarezza, tanta pazienza, mi rendo anche conto che sia molto difficile. Io vorrei che ci ascoltassero e vorrei che provassero con noi a seguire questa nuova strada. Non ho ricette magiche, se non quella di mettere la mia faccia e di provare con loro a far crescere e a far ritornare Veneto Banca come un tema di cui parlare positivamente e non come in questi tempi invece in maniera diversa. Le borse però deprezzeranno ulteriormente il valore delle azioni e di molto. Le borse sono dei mercati particolari. Voi avete vissuto, essendo del mestiere, un'estate nella quale la volatilità sui titoli bancari è stata altissima, i titoli sono saliti e scesi anche del 30%. Noi ci dovremo abituare ad un mercato di titoli quotati. L'importante è che Veneto Banca abbia l'accoglienza che merita dal punto di vista del miliardo di euro di aumento di capitale, che da solo, assieme al valore che si forma con la quotazione, farà di Veneto Banca non una small cap, ma farà una banca quotata, probabilmente ad azionariato diffuso e probabilmente anche con possibilmente una solida governance. L'auspicio è che molti di questi danari rimangano all'interno del territorio nazionale. Ecco, cosa vuol dire? Cosa vuol dire agli investitori che hanno comprato le azioni a 60, adesso sono tornate a 30 e probabilmente quando andranno in borsa varranno 10? Da noi a 60 per fortuna non ci sono mai arrivate, a 40 sì. Diciamo che i tempi sono sostanzialmente cambiati. Voi avete vissuto, perché di nuovo avete il mestiere in mano, che cosa è successo nel mercato bancario degli ultimi anni. Sicuramente nell'ultimo biennio la crescita delle coperture sui crediti, la crescita delle necessità patrimoniali, l'espunzione del capitale ha portato comunque Veneto Banca ad avere un totale e diverso approccio anche sui prezzi rispetto a quello soltanto di pochi mesi fa. Il mercato è profondamente cambiato. Stare da soli non vuol dire escludere fusioni però. No. Stare da soli, anzi io non ho la pretesa che stare da soli voglia dire la cosa migliore o voglia dire la panacea di tutti i mali. Noi abbiamo cercato come prima ipotesi quella di una fusione, ma